Musica Consigliatemi qualche bel video italiano Perché io guardo soltanto video non italiani Quindi mi perdo un sacco di robe Mi perdo tutti i video in italiano Che magari sono belli Sono molto triste No dai, abbiamo fatto Love Just Remo, Bert E' vero che cazzo di fine ha fatto Remo, scusatemi Effettivamente non so che fine abbia fatto il buon Remo No vabbè E' morto anche Remo Ma che cazzo è successo Allora è arrivato Ma è morto secco Cioè non è più un meme Va che roba No Cioè vi ricordate c'è Stremo che faceva 10 milioni di views? Cioè Ma Ma Raga Sono triste Nuovo video sul canale estremo Cos'è il canale estremo? Dico mille volte grazie in un solo video speciale 10 mila No vabbè Chad Chadissimo raga Noi compriamo auto Ah ma io sono un coglione Ho sbagliato Sul nuovo canale abbiamo raggiunto subito i 1000 iscritti Quindi adesso devo fare già lo speciale Dirò mille volte grazie per ogni persona che si iscritta al canale E lo farò tutto in questo video E se in futuro Dirò mille volte grazie per ogni persona Quindi mille per mille devi dire un milione di volte grazie Chadissimo Arriviamo anche a 10 mila iscritti Dirò 10 mila volte grazie Però ora iniziamo con i mille E siccome lo faccio veramente ho qui un contatore che segnerà tutte le volte che dirò grazie in questo video Grazie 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 Anzi l'ho detto 301 Grazie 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 Io non ho nulla da dire ragazzi Cioè 7 mesi fa e poi non ha più fatto un cazzo Ha fatto una settimana squat ibar da 185 kg È diventato enorme Tutti quelli che vengono dal secondo canale hanno visto il video della spesa Ora sono qui oggi È diventato gigantesco Ancora salto di venti 140 Si va Dalla prossima serie inizierò a mettermi la cintura Anche perché ibar rispetto allo bar è molto più difficile ragazzi Va più qui sul quadricepite e sutilizza meno la skin Quindi 10 Madonna Il gigantesco gigantesco giastremo powerlifter Minchia che silenzio raga che paura questo silenzio Va come va Va come va giù Che uomo Che assoluto Giast ci addoneremo Adesso basta fare i salti di 20 kg E facciamo i salti di 10 kg per volta Quindi da 165 Vabbè scusatemi È effettivamente la cosa meno emozionante che abbia mai visto Purtroppo i miei Come vedete le mie cose sono così strane Sono così strane le mie ricerche Ci sono delle cose su youtube I video di palestra sono interessanti Non so quelli di Giastremo forse non così tanto Non lo so Cerca Cialessarte è molto bravo Ah ma è quello che fa con la lucertola È un bro lui Io lo amo Io amo quest'uomo Ma le razze esistono Adesso voglio vedere questo video Sono un rettile Ma dietro questo bel sederotto verde di innocenza Si cella un essere umano E stando a questa foto che mi ritrae Si distingue chiaramente che sono un maschio caucasico O meglio caucasico È la parola che userei se volessi definire la mia varietà La mia razza Ma cos'è una razza? Oh shit Te lo sei mai chiesto? La parola è stata creata apposta per distinguere le varietà Le varietà di cani, cavalli e altri animali addomesticati Non ha mai avuto un valore biologico Bensì zootecnico e commerciale Che ci piace o no Negli ultimi secoli I cani sono sempre stati trattati come prodotti E quindi era pure comodo distinguerli in categorie Per venire incontro al compratore Poi però La parola razza È stata usata anche per distinguere gli esseri umani Ed è lì che sono cominciate le cose molto simpatiche Ma procrastiniamo per gradi Gli umani appartengono tutti alla stessa specie È veramente bravo Possili e analisi genetiche ci hanno confermato Che tutte le persone che sono su questo pianeta oggi Discendono dagli stessi antenati africani A conferma di questo chiunque può fare figli fertili con chiunque altro Una bella comodità tipica dei membri della stessa specie Quindi dai auguri È stato proposto che la cosa che potremmo vagamente identificare come razza È la sottospecie Un esempiuccio bello succulento è La ruota degli esempi Sto birbante si è dato da fa Visto che c'ha ben quattro sottospecie Ma come si sono originate? A una certa 590.000 anni fa Un'unica popolazione dei scimpanzè A forza dei fasse passeggiate digestive Si è disperduta in posti diversi Non hanno fatto in tempo a riacchiappasse Che montagne, fiumi O file per il Black Friday Si sono messi in mezzo Per separare ogni ambiente dall'altro Quindi ognuno ha passato gli ultimi 590.000 anni Per conto proprio Povere scimmie che se ne vanno Cazzo loro internet Sono ancora fertili fra loro Ma si possono già vedere delle differenze importanti nel DNA Se stanno lontani in altro po' Diventano proprio specie diverse Ma non ci sono ancora arrivati Non è passato ancora abbastanza tempo Va bene Quindi per avere una sottospecie C'è bisogno di stare separati E starci per un sacco di tempo Così ci evolviamo separatamente E saremo sottospecie diverse Easy peasy Lemon squeezy Non è successo A partire dalla sua comparsa Homo sapiens ha passato metà della sua esistenza A dondolarsi in Africa E solo dopo si è fatto qualche passeggiata altrove Nel corso di questo periodino Di un centinaio di migliaia di anni Le popolazioni umane Hanno avuto giusto il tempo Di adattarsi in fretta Ai vari ambienti colonizzati E non c'è mai stata occasione Di farsi i cazzi Provi di isolarsi È vero Per un motivo molto semplice Che ti sarà molto familiare Gli umani Erano e sono bestiacci ingrifate Che nei loro viaggi Appena incontravano un altro gruppo Volevano trombare Almeno due minima che si assaggiavano E non solo con la bucchia È schifo I culi merdesi Per decine di migliaia di anni Facendo test del DNA Agli sconosciuti Per vedere se potevano Mantenere una linea pura Accettalo Sei solo l'ultima progenie Di una stilpe di depravata Se siamo tutti mischiati Allora perché Abbiamo colori diversi Fissatino con la skin care Scusa se smonto Le certezze patriottiche Italianissime Del bel paese Ma fino a 7000 anni fa Gli europei erano scuri Con gli occhi azzurri Oh te giuro eh Leggi qua No vabbè 7000 anni fa eravano tutti i scuri On God ci sta Considera che Per questo continuo Sminestramento di gente Tutti gli esseri umani Sono identici Per il 99,9% Del genoma Questo è letteralmente Chiunque Solo qua si può distinguere qualcuno Guardando questa fettina In questo cazzetto Si trovano le differenze Tra popolazione e popolazione In questo un po' più dritto Ci sono quelle fra continenti E guarda che figo Sono le differenze Fra persona a persona Anche della stessa popolazione Anche fra coinquilini Di un bilocale sovrapprezzato A occupare gran parte Dello spazio Questo vuol dire Che se domani finalmente Cedo il mio arco narrativo Da antagonista Io amo quest'uomo Perché fa delle battute Veramente belle Cioè fa delle Grandi battute Delle grandi Grandi battute Che non sono neanche Ben valorizzate Perché sono lì scritte Le butta così Io lo amo È mio padre Struttore di mondi E sterminatore di popoli Ma risparmi un paesino Sperduto in Svezia O in Mongolia O in Tunisia O dove cazzo ti pare In quel paesino Rimarrebbe comunque L'85% Di tutta la diversità Umana globale È come se ogni gruppo Fosse un campione In miniatura Della nostra diversità Come specie Ma come i cinesi Ci hanno quegli occhi Un po' così E i genioti Ci hanno le guance più scure I nativi americani Ci hanno il cerume Diverso dal nostro Come facciamo ad avere tutti così tanto in comune Ah se solo la scienza ci potesse aiutare a spiegare Nel 2008 è stato sequenziato per la prima volta il DNA di una persona coreana Il genetista S.J. Kim Ai due genetisti statunitensi di origine europea Era già stato sequenziato Ormai era già de moda Con l'occasione Se so detti Oh Volevo vedere quanto siamo vicini a livello genomico Quello più diverso Su chi è il cazzo gli altri due Io mentre leggevo sto studio ero tipo B-b-b-dai Sti due sono cugini È tutta una farsa E invece cazzo Se fossimo costretti a prendere solo i due DNA più vicini Lasciando il terzo fuori Kim e Watson sarebbero la coppia vincente E Venter verrebbe gacciato via a carci in culo La seconda coppia vincente? Kim e Venter Sto Kim ce sta sempre La coppia dei due meno simili è proprio quella dei due europei Mentre il coreano e il fratello ritrovato che ci giocavi a pallone ai medi ma non ti ricordavi Guarda non è sempre così eh Cioè ovviamente capita pure che due persone simili lo siano anche geneticamente Ma state fatto che è una figata Vuol dire che il nostro aspetto non è affidabile per capire le nostre parentele Per tutto questo tempo ci siamo preoccupati dei dettagli sbagliati per cercare le differenze Non ci abbiamo capito un cazzo Come sempre Noi notiamo tanto certe caratteristiche perché essendo scimmie Che se guarda non faccia per riconoscersi Siamo dei professionisti a distinguere i volti E notiamo subito differenze nelle fattezze E a quanto pare nella carnagione Ma te pensi ai figure del merda il sabato sera in piazzetta se non potessimo distinguerci fra noi? Però sarebbe facile dire Siamo tutti uguali al mondo Secondo me lui è un degno successore di barba scura Sì cioè non è successore È un altro che fa contenuti di una qualità fuori di testa che non ci meritiamo Vieni con me a bere del gustoso tè di riluttante tolleranza nella valle dell'uguaglianza Dove chi nota che non siamo stampe 3D dello stesso modello viene violentemente mutilato per eresia Ma non è così Noi siamo diversi Però cazzo pare che stiamo tutti pronti ad aspettare che due cose siano diverse Per decidere quale è la migliore e quale è la peggiore Rilassamoci Aspe Ma prima hai detto che siamo tutti uguali Poi che siamo tutti diversi Pressione a barba dopo Vediamo Vediamo Vedi mio zuccherato tubo pensante Penso sia proprio questo che è importante capire Un gruppo di gente bello netto pulito in cui tutti hanno DNA riconoscibile Ermeticamente separato da quello di altri gruppi belli netti puliti Non esiste Ma questo non vuol dire che siamo tutti uguali Sai chi è che ha un DNA riconoscibile diverso dal resto del mondo? Tu La diversità umana si vede a livello individuale Homo sapiens è una specie di così grande successo Proprio perché ha tanti individui tutti diversi fra loro E le differenze rendono una specie versatile Apprezzalo anche la sua diversità C'è un vantaggio Siamo tutti molto vicini fra noi Per questo darci gli schiaffetti a vicenda per le nostre differenze non è scaltrissimo E allo stesso tempo le nostre differenze evolutivamente sono la norma Non vediamole come pregi o difetti Ma come parte delle nostre identità Sta cosa può essere difficile da accettare Perché per tanto tempo se siamo dannati a classificarci e stereotiparci Pensando che in questo modo ci saremo conosciuti meglio E così abbiamo cercato di trattare le razze come qualcosa di scientifico Ma la realtà è un'altra E invece Però c'è un'altra cosa da dire Potrebbe start Ma vabbè dai 8 minuti di video che distruggono il razzismo scientificamente nel modo più easy del mondo Un bro Fermentando in testa un'ideuccia tipo Aha la biologia ci dà tutte le risposte Dice che le razze non esistono Quindi il razzismo è sbagliato Non mi fai impazzì come ragionamento eh E se la scienza avesse provato che siamo veramente separati geneticamente Se ci fossimo scoperti specie diverse Allora il razzismo sarebbe stato legittimato Oh no La scienza non legittima un bel cazzo speziato di niente La scienza ci aiuta a capire il mondo Ma siamo noi a giudicare quello che scopriamo E noi decidiamo cosa è etico Cosa è carino fare E cosa è meglio evitare Saremmo costretti a disprezzare un'altra specie di essere umano Solo per il fatto che ha il DNA diverso Per quale motivo uno sputo nelle nostre cellule dovrebbe determinare se dobbiamo starci sui coglioni o no E comunque noi per fortuna sto dilemma non ce l'abbiamo Lo avremmo avuto se fosse sopravvissuta qualche altra specie di uomo Ma per un sottio non è così Non viviamo neanche in un'ambientazione fantasy Quindi sti cazzi La cosa simpatica che chiamiamo razza esiste Ma solo nella testa di chi ci crede È un'invenzione culturale Una cazzata talmente vecchia che ormai sembra vera Però penso che ce la potevamo far a lasciarla perde Tiè se vuoi saperne di più su questo argomento super bello Ti consiglio un libro L'invenzione delle razze Di Guido Barbugliani Spiega davvero molto su questo argomento E secondo me è anche molto chiaro per chi non sa niente di genetica Evoluzione e altri argomenti che non si discutono proprio tutti i giorni Leggirò E ricorda Siamo tutti banalmente simili e inevitabilmente diversi Che bro io lo amo Io amo quest'uomo È veramente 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 bravo Pubblica un video ogni morte di papa Ma è veramente un bro Io lo amo Veramente un ciaddone devastante Ah che bello Vorrei essere così anch'io Ehi guarda un nuovo video da rubare Grande Will Tennyson Ti ruberò un sacco di video nel futuro Sì Voglio rubare i video Tutti quanti Tutti i video che trovo li voglio inculare tutti E fare sesso con loro Scusate sono un gran maleducato Ah volevo vedere la clip di me che mi cago addosso Scusatemi Abbiamo Bertra si caga nei pantaloni Doppio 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 La merda addosso Io vi odio tutti Bellissimo E poi abbiamo Bertra si caga Ah beh Questo voglio vederlo God is here Grazie Dove cazzo è Vaffanculo La merda addosso Bellissimi Dei capolavori Bertra può spaventare un compagno Ah quei ridere Anche questo è un capolavoro Un altro capolavoro Stiamo battendo Bottiglie Orca troia Sono bellissime queste cose Sono spettacolari Raga Cazzo di genio delle clip Dei farle Cioè io voglio che tu faccia tutte le clip Di questo canale Diventa L'uomo delle clip Che ridere Che ridere Madonna Bottiglie Allora Comunque Scusatemi Mi ha fatto troppo troppo ridere Cosa vogliamo fare di bello Allora Sicuramente Facciamo una partita Marbles Frega un cazzo Basta Marbles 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 Gara di fan La chiamiamo Marbles Marbles On stream Facciamo una bella gara Di fans Marbles On stream Aggiornamento c'è Cazzo di aggiornamento Di merda c'è Ho capito Gara di ventilatori Esattamente Gara di ventilatori Ragazzi miei Voi siete i miei ventilatori Ah un giorno Quando saremo abbastanza Ci sarà la gara La gara di Non di fan Ma di sub Io ci credo Io ci credo Su amichetti uncut G E G tra parentesi Perché non fai la subina Cioè Te lo chiedo così Eh ma solo se vuoi Sciocchino No minchia Io sono Gara di che Adesso Adesso vi spiego Drago Adesso vi spiego L'ho fatta a polodo Va bene No tranquillo Cioè Non è che Non mi ferisce questa cosa Non sono triste Non sono Cioè Sono solo Forse un po' deluso Ma Tranquillo Cioè Non sentirti in coro No scherzo Basta Sto diventando patetico Gioco a marbles Marbles sugli strams Gli strams Strams Voi volete fare il marbles Con gli strams Che paura Sono cagato adosso Pildo Eccoci qua Su marbles Carriamo una stanza Allora Race Facciamo Convergence Questo Questo mi piace Viewers Bots Viewers Ok ragazzi Adesso No Sam Non dire queste cose Punto esclamativo Play Scrivete Punto esclamativo Play in chat E E venite E venite a giocare qua Bravi I sub ovviamente Sono molto più fregni Perché hanno La scrittina in blu Bravi Venite Venite Entrate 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 Ci facciamo una bella partitina A marbles Poi magari Una partitina All hall Vediamo Sapete cosa mi è venuta voglia Finita la live Di andare a fare una corsa Sono pazzo Sono pazzo Se vado a fare No farà freddissimo Cazzo Però vorrei andare a correre Chi vince Ottiene la sub O il VIP Il VIP Drago Punto esclamativo Play e Compari qua Fidati Devi solo scriverlo In chat Probabilmente Sei anche già entrato Sto point Bertra tutto pippato Ma sapete che Cazzo No C'è Da domani Inizio di brutto A bere Caffeina Come un drago No già ci sono Ok posto Dai Solo 25 Dai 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 Arriviamo a 30 Punto esclamativo Play Scrivetelo Gente in chat Non dovete fare nulla Se non scrivere Punto esclamativo Play Valedetti Dai Gio Che cazzo vuoi Scrivilo Le mod del canale Le cambio Tieni queste Pian piano Li aggiungeremo G Pian piano Li aggiungeremo Sapete che La coca No Non sono fan Se vince il VIP Dopo oggi me lo merito Bene bene Dai Mancano due persone Niente Non devi fare Un cazzo di niente Gio Devi solo Guardare Se c'è la tua pallina Oh siamo in 30 Let's go Start Vediamo un po' È comparsa Kimi Vixen All'ultimo Che si vince Mezzo milione di euro No Due milioni di euro Io voglio vincere Io sono lì Let's go Dopo il mio VIP Ma palesemente Non vincerai Gio Lo sai anche tu E infatti Al primissimo posto Alla fine del coso Mal Mal Primissimo Mamma mia No Cordy Cordy 00 Dalle basi Minchia che casino qua Perché Xpiero 16 È rosso È rosa Ah perché è già VIP Signori Cordy Primissimo No Forse viene superato Kimi Vixen L'ultimo arrivato Diventa primo Signori Signori cosa sta succedendo Va va qua Va qua Va che disastro Gnom Di nuovo la spinta Eh raga Qua C'è gente veloce C'è Kimi Vixen Canetto Stanno dando le Le basi Signori Vara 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 Oh Oh Kimi Vixen è molto Molto primo Subito dentro al buco Seguito da Canetto Chi altro scenderà Oscar Franci Eh no Dobbiamo andare a vedere Qui cosa succede D'arte l'ottavo In ogni caso Sesto Quinto Fortissimo Oh Gente inizia a cadere Kimi è caduto No E signori Lula Primissimo posto Potrebbe vincere Potrebbe vincere Lula si inteppa Oscar Oscar forever Mamma mia Oscar Mi sa che Oscar Ha vinto raga Signori Oscar È il vincitore Seguito da Lula E seguito da Bert Grande Oscar Forever Mamma mia Mamma mia Il canetto di Bert Dov'è il gattino di Bert In tutto ciò Eh non so Si chiamava il gattino di Bert Ti è sparito Eh si hai vinto così Oscar Non so che dirti Mi spiace Drago sei È arrivata Gio Guarda È arrivata Gio Non mor Gattini di Bert No Gattini di Bert Sono necessari Cordy Arriva adesso Franci Play Hey Celuzi Il drago barese Eccolo lì Mi incazzate se dico Che è la prima live Che seguo Ma vabbè Hai vinto Hai vinto il coso Hai vinto il VIP Quindi dovrai seguirlo Sicuramente Molto più Molto più di così Eh ti tocca Arriva anche Pellegrino Bello ritardo Penso l'ultimo posto proprio Si Complimenti Pellegrino Bravo Oscar Complimenti Complimenti Random Track Vediamo cosa esce Bertra Terzo Beh raga Punto esclavativo Play di nuovo ragazzi Mi raccomando Quante partite fai? Bah o ne faremo due o tre Dai niente di più Un po' Ce la cilliamo un po' Va bene Gio Basta dire che non mi vuoi bene Non serve dire altro Uh ma questa è una mappa con C'ha le botole No Minchia raga Qui sarà un massacro Questo è un massacro Io ve lo dico Partiamo È il momento No canetto Comunque Se non sei manco sub Non puoi Let's go Via Mi dispiace che ha scritto Coso adesso Bertra è una playlist Da white girl L'adoro Ma è una playlist Tecno No è vero Si è un po' mista In realtà Signori si va Chi cadrà nel buco Oh Va un massacro Dragobarese Madonna Tutti morti Bertra Solido il primo posto Signori Solido il primo Mamma mia Quanto è forte Quest'uomo La gente cade Nei buchi Bertra non cadere Bravissimo Madonna è un massacro Raga Ma siamo tipo È un macello Tutti morti Sono vivo Sono fortissimo Cazzo cos'è questo Oddio Sono cagato adesso Ma raga Cos'è successo Sam mi esplos Preso il buco Minchia Tanto io sono Troppo forte Bertra ancora primo GID segue Tia Mr. Krabs Play Hey Franchi Walker Oh JD mi supera Ma io lo risupero Godo E JD anzi Resta intrappolata Godo Godo doppiamente Vai Bertra TV Ti prego Vinci ai tuoi stessi gioco Perché so forte Piero Va sano e va lontano E invece cade Mr. Krabs Play Hey C'è gente intrappolata In tutto ciò No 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 Minchia Mr. Krabs Mi supera E Oh Ce l'ho zecca Duto Dai Dai No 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 Manca molto poco Bertra non mi deludere così Non mi deludere Non cadere nel buco Non cadere Bravissimo Minchia Mr. Krabs Potrebbe vincere di brutto Io ve lo dico Signori Se non fa cazzate Mr. Krabs Oh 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 No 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 Mr. Krabs Mi sa che vince Fa strava sentirti parlare In terza persona Ma sono un egocentrico Quindi è normale Mi sa che Mr. Krabs A meno che A meno che Signori Signori Potrebbe esserci Potrebbe esserci Un twist Alla sfida Oh Oh Madonna Il cardiopalma No Ma Non ci credo Nessuno sta vincendo Perché Bisogna riuscire a saltare No abbiamo perso No Non ci credo Ma non puoi vincere Ma non puoi vincere Che cazzo Ma no Ma no Che trollata Ma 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 che trollata Devastante Raga Vabbè Nessuno ha vinto Chi vese in cula Ho fatto troppo ridere Bella questa Tutta de neve Bella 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 Vai Vai Punto esclamativo Play Cry about it Momento Ma assolutamente I can't hear you I can't hear you You play it again Stavo pure vincendo Mi spiace Mr. Krabs È andato veramente male È stato veramente tragico E non so che dire Se non Schiliscio Vai partiamo 36 persone Credo in voi Go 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 Come funziona questo Ah parte così Carino Ci sono le rubine Che si muovono anche Bob il piromane Partito de Cristo Ma che roba Ma come funziona Adesso va giù E ritorniamo su Ed è un flipper No vabbè Va che sale No che figata Canetto Primo posto Cosa sta succedendo Ecco che iniziano a cascare No Bellissimo Jov Ross Arriva subito Eeeh Signori Jov Ross Primo posto Insieme a Play Hey Ci sono dei sassi Cascano dei sassi Oddio Spawnano dei sassi Che bloccano le palle Bizzarro Ah va che casino Jov Ross Comunque Primo posto Nella neva Figo questa Mi piace sta mappa Bella Bella caotica Pieno di Palline Di sassi Di cose Ma Jov Ross Comunque No Samuender Primo posto Dove cazzo è finito Jov Ross Ma Sparito Samuender è cascato No No Samuender Ha smurfato Ha smurfato Si è saltato mezza mappa Non ci credo Non ci credo No Madonna che giocata Qualcuno clippi la giocata Vi prego Cioè vabbè Non È già qua Guarda è già finito Manco sto a guardare Chi va se in cula Ma che buco di culo Minchia Samu Forse fa il nuovo tempo record Minchia si Che ridere Intanto qua C'è Piero Che è primo Non è vero Chi è il primo G Si GID No Si si è GID Grande GID Seguito da Matt Leo X Piero Signori Matt Super GID Amica questo è il percorso Super pericoloso Però molto più veloce Chissà se qualcuno lo prenderà Vediamo Mal Mal Guarda come supera Madonna Madonna Mal Madonna Mal Che hit Mal supera tutto E va nel Uh Si intoppa Peccato Minchia Ha fatto una grande cosa E si è intoppato All'acqua Samu Andere lì Che aspetta da mezz'ora Intanto qui arrivano Gli altri bro Cordy Secondo posto Eh Arrivano tutti gli altri Leo Piero Mal Mike Salvo GID Shawl Pellegrino morto in tutto ciò C'è un po' di gente che muore Secondo posto Cordy Leo Felix Mal Mike Piero Salvo GID Ciao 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 Rex No Rex sta per venire mangiato Ciao Rex Condoglianze Andata così Giorgio Sei l'ultimo che resta Insieme a Dragobarese penultimo Giorgio mi sa che stira No forse ce la fa Dai Forse ce la fa Se non si intoppa Ce l'ha fatta Grande Record time Signori World Re Signori Ma World Record Ma Fra Fra World Fucking Record Vabbè Minchia dove è Sam Wender Ti do subito il VIP Per questa grande cosa Sei un matto Smescione Ma Ma incredibile Dai Facciamo l'ultima Perché mi fa troppo ridere Questo gioco Questo mi fa troppo ridere Ovviamente voglio giocare anch'io Sia mai Che ridere Il VIP non basta di evitare Le chiavi del canale Ti do Un rene Ti do i miei organi Vabbè devo studiare Ciao Giorgio Ciao Alla prossima Forse domani faremo qualcosa Perché non c'ho un cazzo da fare Oggettivamente Perché sono un po' Un po' Un fallito che non fa un cazzo Io sono riuscito Chalots al primo posto Signori Signori la partenza Di Chalots Salvo Mr. Krabber Roles Mr. Wawai Che cazzo è sto pianeta gigante Oddio è il sistema solare Me lo sono accorto adesso Per ora nessuno è morto Mi sembra abbastanza scialla Però qua forse Con i saltini Potrebbe morire qualcuno Forse Non lo so Forse no Forse si No non sembra Salvo In prima posizione Seguito da Mr. Krab Roles Tira drittissimo Come una lippa Come un drago Come un Un triceratopo Caldissimo Drago non ti insultare da solo Io ho fiducia in te Anche se sei Da nessuna parte Mi dispiace Vediamo un po' Com'è la situazione Il gruppone centrale Segue i primi posti Ci sono anch'io In mezzo In fondo Cazzo E niente Primo posto ancora salvo Seguito da Mr. Krab Roles E via La grande discesa Di Saturno No non è Saturno Cazzo di pianeta Questo Giove Però non è rosso Questo è Saturno Eh Forse è Venere Scusate Sono stupido Salvo Salita Ci sono un po' Tutti Bertra è in fondissimo G.I.D. Ultimo posto Samu Ender Penultimo a sto giro Vabbè Dopo Dopo Il fallimento di primo Eccolo qui Drago Barese Mal Tu dove sei Non so Non ti vedo Ah sei l'in fondo Sei insieme a me La discesa Il saltino Cos'è questo Ah questo è un po' Un salto Dark Creeper Rimasto in fondissimo G.I.D. Solido All'ultimo posto Si va avanti Verso Un altro pianeta Ah sì Sempre Saturno Salvo Ancora il primo posto Eseguito da Mr. Krabs Dolly Ink Tattoo Matti Beo Mr. Krabs Supera Salvo Signori Signori Cosa sta succedendo Cosa sta succedendo Dende Cosa sta succedendo Signori C'è un sorpasso Ma c'è Un testa a testa Forse Salvo Supera di nuovo Mr. Krabs No Dolly Ink subito dietro Ma mi sa che qua Qui potrebbe essere la fine No Se lo schippano Occhio Occhio Salvo Salvo è andato E Dolly Supera No Qui è un massacro Qui è un massacro Signori Questo è un macello Io ve lo dico Qua muore la gente Qua muore la gente Mal Mal va giù Nell'iperspazio Anche Bertha mi sa No Bertha è salvo Per ora Mike va giù GID va giù Orca Questa è stata tosta Raga È morta un sacco Di gente Rosalba Il primo posto Adesso Seguita da Dolly Ink E vanno tutti giù giù Oh mio dio Tutti giù Canetto al primo posto Nana Malifica E Mr. Krabs Vanno velocissimi C'è una palla Senza nome Signori Primo posto Canetto Nana Malifica Mr.KrabberWolf Beo Ita AlexBoscolo96 Lepra Samuender Tia Bobby Piromani Joe Ross E poi tutto il resto Bertha è morto No Bertha è qua Ciao Superato il fine Da Franci Walker Dragobarese Dragobarese Ultimo posto Di quelli ancora vivi Un applauso Per Dragobarese Bravo Canetto Che oh Ma sbaglio Eri già mo Cioè Avevi già vinto Forse no Non lo so Grande Bravo Canetto Che sei VIP Bene Posso dire che mi ha divertito Veramente un sacco Cioè non so voi Ma io mi sono divertito Poi lo faremo più spesso Questo Cioè ogni tanto Ci facciamo una bella Marbolata E chilliamo Che ne dite Ciao Gabbo Ogni tanto Si cilla Così insieme Secondo me è onesto Onestone Onestussi Anzi Allora Cosa possiamo fare di bello Ci facciamo una partitina LOL Prima della nanna Ma così eh Ah facciamo decidere Facciamo decidere Alla Alla gente Facciamo un bel poll Ho voglia di fare un po' di gaming Chill Quindi facciamo Che si fa LOL Hardcore Chill Cosa preferite Fate Votate voi Avete il poll Avete le mani Potete votare C'è Minecraft Oppure League of Legends Wow Vedendo i voti Ho come l'impressione Di sapere dove andrà Posso avere il vip Perché sono arrivato Sempre solo ultimo Mi dispiace Non è una buona Non è una buona scusa Allora Dai voti Mi viene da dire che Cioè non posso Non posso dire che Ho dei dubbi Sì direi che La La hardcore chill Vi piace veramente un botto Scusate Controllo che Oddio Cazzo succede Mi arrivano Le messaggiate A che ora stacchi Boh Farò un pochino Non tantissimo Faremo un po' E poi Nannina Anzi in realtà Cazzo io vorrei Un botto Dipingere le mie robe Mi sa che farò L'Iron Strider Guardate quanto è bello L'Iron Strider Cazzo Io lo amo Voglio troppo Vedere Adesso Mentre vi aspetto Che finisca il poll Anche se è 23 a 9 Voglio vedere Com'è dentro L'Iron Strider Che figo Madonna quanto è figo Raga Sarà veramente Difficile da pittare Lo so già Perché Perché sarà veramente Un parto Però che figo Che è Il cazzo Di Iron Strider C'è anche Le decalcomanie Che bello Io odio Le decalcomanie Madonna Che parto Va che roba È un disastro Ci sono 800 Parti No Sarà veramente Complicato Non voglio neanche Immaginare L'inizio Di questa cosa Di montarlo Adoro follemente Anch'io Tu non volevi andare A correre a luna No non lo farò Dipinge anche in live Allora ci penserò Vedremo raga Non sarebbe male Vorrei Perché sarebbe divertente Però magari Ecco tipo Se avessi il setup Lo farei Adesso O magari tra un po' Proprio la sera tardi Si fa questa roba Si fa una roba Chill ex Un po' di dolore Fa sempre bene Il processo creativo Giusto Sia mai Va bene Quindi ha stra Vinto il minecraft E andiamo su minecraft Apriamo minecraft E ce la chill Quanto ti è costato? Niente Perché la mia fumetteria Di fiducia Che tra parentesi Vi consiglio Di andare a controllare Si chiama Fumetteria enigma Sono dei Dei grandi bro E Come si dice Sono dei fra Sono dei bro Fanno Ottimi Ottime consegne Ottimi sconti Se volete Se volete Ditegli che vi mando io E di base Vi tratteranno super bene Perché vi amano Madonna raga Comunque mi è piaciuto Mi è piaciuto parecchio La live di stasera Mi sono divertito un sacco Mi piace fare tutte ste cose a caso A Milano No Non è di Milano Non mi ricordo di dove sono Però sono dei Dei grandi bro Mi hanno anche mandato lui Mi hanno anche mandato il Razorback Anche lui sarà un parto Forse per fare questo Vorrei Prima Comprarmi un coso Come si chiama L'aerografo Porcaccio il cazzo Hanno le figures di Hollow Knight Non lo so Scrivetevi su Instagram Se volete Sono super disponibili Se gli dite che vi ho mandato io Vi fanno un piccolo sconto Anche E E niente Questo è quanto Sono dei Dei broschi Dei fraschi